Io figlio, hai posto di giocare la macchina? Io che sei assoluto, quando c'è forza una voce a fare... Wow! Io figlio, la macchina alluzza Io figlio, ho di spacca la cucuzza Se figlio, se figlio, magari io Io figlio, dai, di due ricchi e gatti Io figlio, dai, sui mondi e spatti Su rai, su rai, magari io Io figlio, è un mia macchina che è nata oggi Io ho buttato, come sa buttato? Sgraziato! Oh, niente, mi voglio garantire che tu non stai attento Che ci posso fare? Che ci posso fare? Perché ora sono cazzo tu Sgraziato, non so sta bene Allora, poi, la prossima mia cacciata La faccio posteggiare, avanti, va Avanti, cerca di preparare un cosetto Io voglio la macchina stasera, va bene? Avanti, che ci cazzo cagato Io voglio la macchina stasera, va bene? Io voglio la macchina